Bentornati sul canale dalla Fara e da Fuz. Oggi un video brevissimo per spiegarvi come mai i Longobardi vadano in Svezia. Bentornati sul canale, come sempre grazie ai nostri abbonati, grazie ai nostri Patreon, oggi in particolare grazie a Rosy che ci supporta anche se non ha tecnicamente la possibilità di accedere ai servizi di abbonamento di Patreon, ma è comunque una nostra follower molto attiva e ci supporta in maniera più tradizionale, grazie mille. Vi ricordo che trovate sempre in descrizione sia come abbonarvi sia come diventare Patreon, è un ottimo modo per supportarci, se non potete farlo guardate il video fino in fondo e condividetelo, grazie. Allora, questo video nasce dal fatto che questa settimana non uscirà un video con uno dei nostri temi di approfondimento sui Longobardi. Perché? Beh, per il semplice motivo che il prossimo weekend, ma ci verrà richiesta una partenza precedente, io e Nini, la vicepresidente, ci sposteremo a Gamla Uppsala, la vecchia Uppsala, a qualche chilometro fuori dall'attuale cittadina svedese di circa 170-180 mila abitanti, per un meraviglioso festival dell'epoca Wendel. Visto che speriamo di riuscire a condividere dei contenuti in quelle giornate, sia su Instagram che qui su YouTube e ovviamente di rimando anche su Facebook, ci pareva giusto spiegarvi cosa andiamo a farci in Svezia, visto che quando in Italia si parla di Longobardi sembra che anche agli eventi ci si debba solo confrontare fra Longobardi e Bizantini. Come ben sapete, l'approccio della Fara è molto diverso, è un approccio che anche durante le edizioni del nostro evento, Anno Domini 568, guardava più al complesso europeo nel suo contesto, e quindi Avari, Sassoni, popolazioni scandinave di cultura Wendel, cioè tutte le varie popolazioni coeve al periodo del Regnum Langobardorum in Italia, anche i bizantini, non solo. La cultura Wendel è un fenomeno molto affascinante e poco noto in Italia, che si sovrappone quasi perfettamente proprio con la durata del regno dei Longobardi. Dico quasi perché in realtà viene fatta iniziare nel 550 e terminare nel 793. Chi fra i nostri follower è un appassionato di storia vichinga riconoscerà in quel 793 l'attacco all'Indisfarne, quindi l'inizio dell'epopea vichinga. Infatti la cultura di Wendel va a identificare proprio quella cultura materiale della penisola scandinava propria del periodo pre-vichingo, una cultura ricchissima fatta di principi guerrieri, di capibanda, di ottimi cavalieri, parrebbe dalle fonti, e di corredi funerari scoperti soprattutto durante il XX secolo, ricchissimi e meravigliosi, elmi decorati, sbalzati, armature, tombe a nave, tanto che queste scoperte nel Novecento hanno indotto a riconoscere ad esempio un collegamento con la tomba anglosassone di Satomu. Scusate, ho dovuto togliere Zelda dal computer dove sta registrando l'audio e l'aveva bloccato. Dicevo, questi aspetti tecnici ed artistico-stilistici hanno mostrato un legame, ad esempio, col mondo anglosassone, con tombe ricchissime come quelle di Saturno. Ma cosa c'entriamo noi Longobardi della Fara? Beh, intanto negli anni avevamo creato un piacevolissimo triangolo di scambio culturale con appunto i Wulfednas, il gruppo di ricostruttori anglosassoni inglesi, e gli Utariar, gruppo di ricostruttori Wendel svedesi. In realtà con delle eccezioni, i Wulfednas ricostruiscono anche corredi Wendel e nel contesto degli Utariar c'è anche chi ricostruisce corredi dei Goti in Italia, quindi c'è una certa commistione. Siamo stati ospiti ai loro eventi e loro ai nostri, e quest'anno per la prima volta abbiamo ricevuto l'invito a partecipare all'evento al museo appunto della vecchia Uppsala, sito notissimo perché citato nelle fonti poi più tarde in relazione ai culti precristiani. In questi 3 giorni di evento avremo la possibilità di raccontare il contributo dei Longobardi al periodo delle migrazioni prima e poi all'identità europea dell'Alto Medioevo,
così come di confrontarci con i contributi che altre popolazioni hanno dato allo stesso periodo, e quindi appunto di nuovo le popolazioni scandinave della cultura Wendel, ma anche le popolazioni anglosassoni, ma anche i Merovingi, e ci sarà con noi anche il nostro amico Ivan, che qui è molto attivo sul canale, commenta spessissimo i nostri video, non vediamo l'ora di vederci dal vivo, rincontreremo amici che non vediamo, amici e colleghi che non vediamo da anni, quindi sarà un'ottima opportunità. Purtroppo riusciremo ad andare solo in due perché famiglia, lavoro, salute e soldi in questi anni post-Covid hanno colpito duro. Speriamo di darvi uno scorcio più ampio della Fara a un altro evento nel corso dell'estate, ma ovviamente per scaramanzia non ve ne parlo ora. Bene, ora sapete perché andiamo in Svezia, sapete perché non uscirà un video di approfondimento questa settimana su altri aspetti della vita longobarda, ma continuate a seguirci per vedere che meravigliose ricostruzioni vi mostreremo, quali splendidi tumuli potremo visitare di questa meravigliosa cultura. Tenete poi conto che una cosa che in Italia si dimentica molto, spesso, è che quando noi parliamo di età, ad esempio dell'età del ferro, l'età del ferro scandinava è molto diversa dall'età del ferro italica. Quindi le successioni temporali non si sovrappongono perfettamente. Nel caso della cultura Wendel, invece, abbiamo una sovrapposizione quasi uno a uno proprio col periodo dei Longobardi in Italia. Occasione quindi ghiottissima per visitare un sito del genere. Inoltre, come molti di voi ormai sapranno seguendoci, la Svezia, sebbene non nella zona di Uppsala, ma piuttosto nella zona di Uppåkra, dove siamo già stati in passato a due eventi, cioè in Scania nel sud, è giudicata dal punto di vista letterario la patria di origine dei Longobardi, anche se non dal punto di vista archeologico. In più dobbiamo tenere conto di quella che era la coinè germanica che faceva ad esempio arrivare gli stessi bacilli copti di produzione medio orientale tanto nella Cividale longobarda quanto nella Sáthomu anglosassone, dove però era presente un elmo costruito sul modello della cultura Wendel svedese. Vedete i meravigliosi collegamenti dell'Europa alto medievale che troppo spesso dimentichiamo. Bene, spero di avervi incuriosito, spero di avere occasione di fornirvi un po' di materiale. Ci vediamo presto, seguiteci e mandi!